Bello il maschione Eccoci qua al convento sabato sera con tre ragazze dal colore dei capelli naturale La loro vera chioma, tre ragazze dalla dubbia professione Ragazze, ma voglio che vi presentiate, che mi raccontate Oh no, che fai? Che ti sgambetti? Quella, o le è venuto un attacco di prurito acuto? O altrimenti fa la mossa questa, eh? Ok, allora partiamo subito da te Come ti chiami? Monica Monica detta? Monica Moni Poppez Moni Poppez Moni Poppez per un'affinità con la Jennifer Lopez Ah, per le Poppez Attenzione, lì abbiamo un certo riconfiamento Che fai? La vediamo anche di profilo? Che dite? Sì, sì Attenzione, questa è Moni Poppez Ok, mi piace, mi piace come cantante Da dove vieni? Rovato Da Rovato Moni Poppez di Rovato Perché voi siete un gruppo, no? Giusto? Siamo cognate Siete cognate e suonate in un gruppo Che avete fondato tre secondi fa praticamente Certo Ok, ha un nome il vostro gruppo? No, boh E chi lo sa? E chi lo sa? Ok, ok Forse tra altri tre secondi troveremo anche il nome Però conosciamo anche la ragazza in mezzo Che vi tiene per il collo e non vi fa allontanare No Come si chiama? Jessica Jessica Questo è il nome d'arte o il nome vero? Perché Jessica È Jessica È Jessica È Jessica Jessica o Famo Strano? Giusto? Sì, sì Troppo sbilanciati dall'altro lato Esatto Dal lato peccaminoso, vero? Il diavolo dell'acqua santa Esatto Abbiamo, ecco Il diavolo L'acqua santa La via di mezzo che vi tiene unite Questa qua non ti molla Non ti molla No, no, non ti molla Anzi Barcolla ma non molla, eh Hai detto giusto? Ho detto giusto Perché praticamente non mi molla Perché è un po' dondolante Sei stata a Pisa ultimamente? No Ok No perché era un po' Un po' pisa Continuano a mettermi le bottiglie del vino vicino al tavolo Le bottiglie sul tavolo E tu non sapevi come fare Hai detto Qua c'è il vuoto a rendere Devo rendergli le vuote però Giustamente C'era il chiodo sotto C'era il chiodo sotto? Perdeva un po' Dove? Perdeva un po' Sotto la sedia della tua amica? No Ah no Ah sotto la motica Attenzione ti stavi scappellando Eh E lei che tira eh Beh assento Allora vi è venuto in mente il nome del gruppo? Che fai? Tocchi? Tu eri la parte Eri la parte Che fai? Che fai? Attenzione mi accendi un attimino Mi alzi il volume Che ci sintonizziamo Mi giochi con i twitter un attimo? Gioca con i twitter Gioca con i twitter Il volume Attenzione Gira gira Anche l'altro Anche l'altro No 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 sotto No lascia stare il microfono Il volume è lì L'altro L'altro È difficile Che fai? Ti sei posizionata? Attenzione Va bene Va bene La parte casta del gruppo Sta perdendo la direzione Va bene va bene Allora ragazze Siete pronte? Che fai? Continui? Siete pronte per cantare? Ci si è messa anche l'altra adesso Ok Manca solo l'ultima Manca solo Molly Poppet Qua che poi Per me lei Prende la cosa di petto Secondo me Esatto Esatto Dai Ragazze Ragazze Voglio sentirvi cantare adesso Ma dove parto? Sopra su Mi fate Anzi Facciamo così Facciamo a cappella Un attimo La cappella La cappella Si dice così Però Non so che voi siete maliziose Ve la faccio fare alla fine allora Adesso vi faccio cantare Poi facciamo a cappella Quella canzone che volete cantare Ve la ricordate? Ok Ok Pronte? Siete pronte? Dai Saltare Dai Su Su E molli E sbatti E molli Sbatti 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 E molli Che sbatte Che sbatti molli No niente Dammi il via quando inizia Sì perché Sbatti Adesso il mondo E io mi sposco un po' più in là Sono un cuore vagabundo Che di regole non ne ha La mia vita è una lunghera Che i miei numeri tu li sai Il mio corpo è una bocca Dove tu ti addormenterai Ma girando la mia terra Io mi sono convinta che Non c'è odio e non c'è guerra Quando a letto l'onore c'è Com'è bello far l'amore Da Trieste in giù Com'è bello far l'amore Io soffrò il salto Dati auguri Anche a Gaglia Moria Tanti auguri In campagna e di città Davvero far l'amore E dal Trieste in giù L'importante è farlo sempre Con chi hai voglia Tu E se ti lasci Allo sai che ti dà Trovi un altro più bello Che problemi non l'ha Su dai ballare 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 Dai si Folli Folli spatti Si Quella Jessica Famostrano Folli Poppet Jessica Famostrano E la nostra Daniela Daniela La santa Santa Daniela Ma parla parretto Non parla parretto Non parla parretto Non parla parretto Tutti dico che l'amore Va abbraccendo con la folia Ma per una che già matta Tutto questo che vuoi che sia Tante volte l'intoscienza È la strada della virtù Litigare per amare Per amare Non sanno sempre di più Ma girando la mia terra Io mi sono convinta che Non c'è odio Non c'è guerra Quando ho letto l'amore C'è Com'è bello far l'amore Da Trieste in giù Com'è bello far l'amore Io son pronta in giù Tanti auguri Agli altri amori Tanti auguri In campagna e in città Com'è bello far l'amore Da Trieste in giù L'importante è farlo sempre Con chi hai voglia tu E se mi lasci Allora sai che si fa Trovi un altro più bello Che problemi non ha Bello far l'amore Da Trieste in giù È bello far l'amore Io son pronta in giù Tanti auguri Tanti amori Tanti amanti Tanti auguri In campagna e in città Com'è bello far l'amore Da Trieste in giù L'importante è farlo sempre Con chi hai voglia tu E se ti lasci Allora sai che si fa Trovi un altro più bello Che problemi non ha Trovi un altro più bello Che problemi non ha Trovi un altro più bello Che problemi non ha Fantastiche le tre ragazze di Romato Fantastiche Pronte vi siete scappellate Un gesto di coraggio incredibile Non volevate farvi riconoscere Attenzione Pronti Andiamo a cappella Pronti Dani Pronti Vai La donina dai riccioli d'oro Non ci stanno raccontando Ma dimmi Dici perché Per quel luogo che suda il campo Per la donna che sopra da tempo Tutto il giorno Stai di sotto il sole E di l'anno La cielo e la neva E la mia mano Ricordo più Bravissime Bravissime Abbracciatevi Abbracciatevi Così Guardatevi un saluto in camera Ciao ragazze